Amici, buongiorno, rassegna stampa di sabato 30 gennaio 2021. Come sempre vi ringraziamo per gli ascolti, vi ringraziamo per la fedeltà e come sempre abbiamo di riferimento il web e i giornali, in particolar modo Voce di Rovigo e Gazzettino di Rovigo. Andiamo. Cominciamo con una notizia da rovigooggi.it. Oltre 4.000 gli immunizzati in Polesine, 4.120 persone tra operatori sanitari ed ospiti delle RSA della provincia di Rovigo hanno ricevuto la seconda dose del vaccino Pfizer-BioNTech. 500 euro per i nuovi nati nel comune di San Martino di Venezia. Gazzettino. Andiamo sulla pagina nazionale, si torna in giallo, ma da lunedì. Dopodomani il Veneto e a sorpresa anche il Friuli Venezia Giulia rientreranno in area a basso rischio. Zaia, il nostro governatore, ma sbaglia chi pensa sia finita. Tutto può cambiare in fretta, serve responsabilità. E sempre dalla prima pagina, imprese cinesi, il 58% dichiara reddito zero. Gazzettino Rovigo, in prima pagina, il delitto di Polesella, la sanità con 300 interventi per ripartire e adesso appunto andiamo all'interno del giornale per leggere le notizie. Gli ospedali ripartono lunedì le prime visite, i ricoverati in cura per Covid sono scesi a 70. Questo permette di dirottare anestesisti e rianimatori nell'area chirurgica. 300 interventi in attesa. Per quanto riguarda invece le nuove vaccinazioni, ancora una settimana di attesa. Commercio, saldi invernali, da oggi con il Veneto in giallo aumentano le aspettative. I rappresentanti di categoria confidano che l'allargamento delle maglie anticontagio possano favorire gli spostamenti. Una necessaria boccata d'ossigeno per tutti i commercianti, visto il momento particolare e visto che girando per le città e per i paesi i negozi effettivamente sono molto ma molto vuoti. Tornano in classe da lunedì 4.400 studenti, aumentano i bus, cercheremo di monitorare questo attraverso Made in Polesine, infatti le linee sono state potenziate, 20 corriere in più per gli studenti polesani. Una notizia perlomeno strana, l'area di Rovigo tra le peggiori d'Italia, al quarto posto tra le città più inquinate della penisola, dietro a grandi agglomerati come Torino, Venezia e Padova. Impietoso il report di Legambiente, Malaria 2021 che monitora concentrazioni e sforamento del PM10 e 2,5. Che dire, non abbiamo fabbriche, non c'è stato traffico in questo momento, c'è qualcosa che effettivamente non funziona. Cercheremo di indagare con Made in Polesine su questo. Adria, il comune paga con 2 giorni di anticipo sulla scadenza, infatti Palazzo Tassoni prosegue e migliora il trend nei pagamenti dei fornitori. In occhiello c'è appunto un miglioramento costante, un'iniziativa del taglio dei tempi per pagare i fornitori, debuttò con l'assessore Federico Simoni e sta proseguendo con successo. A Papozze, martedì prossimo, ricorrenza della Candelora, nella chiesa di San Luigi Gonzaga di Panarella, si svolgerà un'anteprima della presentazione dell'immagine sacra della Virgin di San Juan de los Lagos. Si sta programmando un importante appuntamento per il mese di giugno con promotore Giancarlo Checchinato e il parroco della frazione. Rosolina, auditorium, si restaurano gli altari e in apertura il cantiere per la sistemazione degli interni dello storico edificio, che era la chiesa di Sant'Antonino. L'intervento mira a restituire alla città le parti che sono in avanzato stato di degrado. Lendinara, Riviera del Popolo, arriva la pista ciclopedonale, avviata la procedura per i lavori tra il Ponte Nuovo e dei Cappuccini. Le parole del sindaco Viaro, esalteremo la bellezza della città con un tratto della Adige Po. Notizia che avevamo dato già ieri. A Polesella, inseguiti e catturati i predoni del Po. 2 moldavi hanno tentato di rubare i motori fuoribordo delle barche del pontile di un tedesco, ma si sono impantanati. Sono fuggiti a piedi nella golena, braccati dai carabinieri e dopo alcune ore li hanno bloccati tra fango e canneti. Sport, il Delta Group Volley a Brugherio per fare punti, Samuele Aprile, vogliamo ritrovare il nostro ritmo. E per finire la Voce di Rovigo, ultima ora, Veneto in zona gialla, anche loro mettono come prima notizia questo, però puntualizzano una cosa importante, non da domenica ma da lunedì. E allora via riapertura di bar e ristoranti fino alle 18 e stop ai limiti negli spostamenti tra comuni all'interno della regione. Un quarantenne disoccupato a Triese è stato trovato con 5 coltelli in auto senza autorizzazione, non sapeva fornire alcuna giustificazione per il possesso appunto dei coltelli ed è stato quindi deferito in stato di libertà alla Procura della Repubblica per possesso ingiustificato di armi e oggetti atti ad offendere.
Portoviro arriva lo sportello di ascolto dedicato agli adolescenti, è un'iniziativa del comune, ma in particolar modo della nostra amica l'assessore Maria Laura Tessarin, che afferma tutelare l'aspetto psicologico in questo momento è una forte necessità. E per ultima notizia della Voce di Rovigo, se torniamo gialli, e quindi già affermato che si torna gialli in Veneto, riaprono le porte delle mostre di Chagall e Dante, queste mostre importanti a Palazzo Roverella a Rovigo. Finiamo con questa chicca della tradizione popolare. Oggi, che è il 30 gennaio, è uno dei giorni della merla, dice il proverbio: se sono freddi la primavera sarà bella, se sono caldi la primavera arriva tardi. Buongiorno! E dopo queste pillole di saggezza popolare, da Leandro Maggi, da Promozione Italia, da Made in Polesine, è tutto. Come sempre è un piacere stare con voi. Ciao ciao, grazie.